Eccoci insieme cari telespettatori, care telespettatrici, anche a questa puntata che vorrà affrontare un tema molto particolare che forse vi sembrerà strano per non addetti ai lavori, però il ruolo delle donne deve essere affermato, sostenuto con grande forza anche all'interno del sindacato. Eppure nel sindacato, soprattutto dei pensionati e delle pensionate della CISL, dell'FNP, sono in maggioranza donne, eppure le donne si danno tantissimo da fare, svolgono molteplici attività sempre come sindacato e non solo, anche nell'ambito del sociale. Eppure però bisogna che questo ruolo fondamentale venga ribadito, riconosciuto e ufficializzato costantemente, finché non si cambierà la cultura, speriamo che ci avvenga, e che le cose possano automaticamente essere diverse. Nel frattempo, a raccontarci quali sono le dinamiche interne al sindacato, quali sono le battaglie, tra virgolette, che le donne sindacaliste svolgono costantemente perché poi anche al di fuori la strada sia più facile e più libera per tutti quanti le cittadine che lavorano, che operano, che si muovono, che sono pensionate, che vivono nel nostro contesto sociale. Abbiamo collegata con noi Carla Campese del coordinamento politiche di genere dell'FNP CISL del Veneto. Ben arrivata qui con noi, Carla. Ben trovati. Benissimo, allora vediamo un po' di fare un quadro, innanzitutto due parole su questo nuovo ruolo di coordinatrice regionale per le politiche di genere. È un passaggio significativo e importante. Sì, è una bella avventura, è decisamente una bella avventura perché sono sempre stata sensibile a queste tematiche, anche se durante la mia carriera lavorativa mi sono occupata di questioni amministrative, sempre all'interno del sindacato. Però da un po' di tempo sono andata in pensione, mi occupo di questi argomenti ed è assolutamente interessante, ecco, e quindi ho conosciuto tante donne importanti, molto dinamiche, e quindi credo ne sto guadagnando di più di quello che do, ecco. Quindi, noi chiacchieravamo fuori onda, qual è l'aspetto che soprattutto è stata la leva motivazionale che l'ha indotta a fare questo tipo di scelta, quindi a dire devo anche operare dal di dentro per far sì che emerga anche la forza delle donne nel sindacato? Che cosa c'è stato come quid? Ma mi ricordo che quando mi hanno fatto questa proposta era il periodo in cui Ursula von der Leyen era stata ricevuta in una visita ufficiale e non le avevano dato la sedia che meritava, proprio la collocazione fisica, l'avevano rilegata, non so se vi ricordate, sì, mi ricordo, in un sofà a parte, ecco. Perché appunto mi stavo chiedendo, ma come immagino tante donne si chiedano, tante persone, ma è ancora necessario, sono ancora necessari i coordinamenti donne? E apparentemente, soprattutto magari in questo periodo, mi sa che sì, avendo anche una Presidente del Consiglio donna, sembra che abbiamo finalmente raggiunto quello che si poteva desiderare. Ecco, ma no, poi alla fine, come le dicevo, basta aprire un po' gli occhi e guardarsi intorno. Io vedo anche molte giovani che ancora sono imbrigliate nei ruoli classici e che si fanno carico quasi esclusivamente di tutte le incombenze anche legate ai carichi familiari, agli anziani, dividendosi in maniera eroica fra lavoro e cura. E quindi ecco, tutte queste cose, anche il fatto che appunto la Presidente della Commissione europea, che insomma non si può dire che non abbia raggiunto ruoli importantissimi a livello mondiale, sia ancora soggetta a queste discriminazioni, e guardandomi intorno, vedendo anche le condizioni delle giovani, ho detto sì, c'è ancora tanto da fare, ecco. E quindi queste sono state le cose che mi hanno mossa, ecco. Poi
tanti altri aspetti, a partire anche dalla mia infanzia, insomma tutto un percorso che credo posso condividere con tante donne, ecco, che esatto, se guardano la loro vita hanno trovato molte difficoltà. C'è tanto da fare tra le donne per far sì che si trovi la forza, il coraggio, l'intraprendenza di fare certi percorsi a prescindere da, oppure è un fattore culturale trasversale che deve coinvolgere necessariamente gli uomini e non necessariamente gli uomini più anziani, ma anche le giovani generazioni? Ma direi che deve coinvolgere assolutamente tutta la comunità, tutte le parti in causa, perché ci sono degli ambiti dove ancora non abbiamo raggiunto la parità. A dire la verità, in tutto il mondo c'è ancora ci sono queste differenze, ecco, magari in alcuni paesi come nell'Alta Europa si è più avanti, noi più indietro, molte statistiche lo abbiamo detto anche tante volte, sia sulla percentuale di occupazione femminile, sia nella questione legata al reddito femminile, siamo agli ultimi posti in Europa. Ma voglio dire, in tutte le situazioni, sia familiari che anche all'interno del sindacato, come si diceva prima, è uno specchio della società, ecco, quindi le donne sono sì, sicuramente più presenti al lavoro rispetto a una volta, faticano ancora a raggiungere una buona percentuale di presenza nei ruoli dirigenziali, nei ruoli più importanti. Ecco, proprio perché probabilmente c'è un ambiente che le discrimina, ma dobbiamo, e questo è un ruolo anche del sindacato, soprattutto del coordinamento delle donne, e dobbiamo anche dare consapevolezza alle donne. Per questo nei nostri ruoli formativi, nei nostri percorsi formativi, inseriamo molto spesso i percorsi culturali, la storia delle donne, la storia dei diritti che sono stati conquistati soprattutto dal dopoguerra. Negli anni 70-80 è stato il periodo di massima espansione dei diritti conquistati dalle donne. E per rendere consapevoli, ecco, cosa vuol dire la consapevolezza delle donne? Vuol dire uscire dal si è sempre fatto così, vuol dire dare valore alle proprie competenze, agli interessi che ci muovono, alle esperienze che abbiamo fatto, e vuol dire anche farci sentire, certo, questo è importante, intervenire anche all'interno delle nostre assemblee, dei nostri convegni, ecco, anche sul linguaggio dobbiamo intervenire anche sul linguaggio. Ecco, un attimo solo, perché vorrei interrompere un secondo, perché ha detto la parola di consapevolezza. Qui abbiamo un contributo della coordinatrice delle politiche di genere FNP Belluno e Treviso, Emma Parisotto, che vorrei sentire, perché riguarda proprio la consapevolezza della donna e il ruolo della formazione, tra virgolette, quindi questa cultura che deve essere diffusa. Vediamolo un po' insieme. Ho pensato, diciamo, di potenziare il discorso sulle RLS, dove l'attore principale deve essere l'RLS con la donna e il delegato comunale, vale a dire un trio, diciamo, che conoscendo bene il territorio si può portare tutte le problematiche all'interno, diciamo, delle negoziazioni sui comuni ed altro. Il problema che può avere la donna è sempre un discorso sia anche di formazione, ma anche di prendere sicurezza di se stessa per poter esporre, diciamo, questo. Fondamentalmente io punto sempre sulla comunicazione, perché per me è fondamentale saper ascoltare e saper comunicare. Ecco, a questo riguardo ci sono due progetti che sono collegati a proprio questo tipo di esigenze, che sono il progetto per Belluno e Treviso, le donne, il sindacato e la sua cultura, e quello che riguarda invece l'FNP Padova e Rovigo, azioni per la parità di genere, perché poi voi avete fatto tutta una serie di progettualità anche da portare avanti e per coinvolgere le vostre iscritte, no?
Sì, infatti, ecco. come dicevamo prima e come bene diceva Emma, si fa proprio un percorso di questo tipo, no? Certo. Soprattutto nei territori, più che nei ruoli più, diciamo, con più esperienza. Ecco, si invitano le donne a prendere coscienza dei percorsi fatti, dare anche competenza, perché spesso le donne sono molto presenti anche all'interno del sindacato, hanno ruoli un po' di sussidiarietà, nel senso che sono negli sportelli, nei servizi e via dicendo. Però ecco, facciamo anche un'opera proprio di presa di coscienza delle proprie potenzialità, ecco. E cerchiamo di svilupparle perché siano protagoniste all'interno dell'organizzazione. Hanno una marcia in più anche, soprattutto per l'esperienza che hanno di contatto diretto con le persone, e possono costituire proprio un valore aggiunto per le persone che si rivolgono al sindacato, per la loro capacità di entrare nei problemi delle persone, per la loro capacità di risolvere i problemi. Ecco, e quindi insistiamo su questo perché siamo convinte che le donne siano portatrici di interessi e che possono dire la loro anche all'interno delle nostre strutture. E ci sono anche nuovi argomenti sui quali poterci interessare, soprattutto in questo periodo dove da più parti, dalle istituzioni ma anche dalle iniziative che vedo si svolgono anche nel territorio, c'è una forte spinta, perché ormai lo dicono anche, che so, il CNEL, l'Ocse, che le donne, se entrano nel mercato del lavoro, sono più di come avviene adesso, sono una leva per l'economia, ecco, e possono incidere anche sull'aumento del PIL. Questo avviene in tutte le strutture e anche all'interno del sindacato, ecco, quindi è una risorsa da sviluppare e bisogna avere attenzione, ecco, quindi per quello che chiediamo anche di non lavorare in separatezza fra donne e uomini all'interno della nostra organizzazione, ecco, perché anche le donne anziane possono dare un aiuto importantissimo ed uscire anche da magari una situazione di solitudine, ecco, perché diceva appunto la coordinatrice prima, parlava, e tutto si va a riassumere in un discorso di comunicazione che non sempre, che magari è più facile, più semplice, oppure avviene in modo diverso, per carità, con le giovani generazioni. Con le donne che hanno una certa età invece la comunicazione trasversale, quindi non vis-à-vis diretta tra donne, ma una comunicazione che ha una valenza anche di tipo culturale, di diffondere anche dei contenuti, dei messaggi, non è così immediata, non è così semplice. Le donne sono molto operative, molto sensibili e intuitive, però forse tendono a comunicare meno. Sì, perché lo dice anche una ricercatrice, mi ricordo, che ha parlato della sindrome dell'impostore, no? Cioè, ci spieghi? Cioè che dicono che le donne fanno fatica a entrare negli ambiti in cui giocoforza sono state escluse per tantissimi anni, insomma, ecco, tant'è vero che si sta tentando di riprendere in diverse iniziative la storia di donne che hanno contato, no? E quindi la sensazione di non essere all'altezza, di non poter dire la propria, ecco, mentre non è così, diciamo spesso anche alle nostre donne bisogna passare dal pensiero silente al pensiero parlante, ecco, che è fondamentale. Allora abbiamo... No, io lo interrompo un attimo perché abbiamo la pubblicità che incombe, però facciamo fare alle nostre telespettatrici e telespettatori una riflessione. Quanto è importante, quanto realmente quello che si vorrebbe venisse realizzato, anche nelle piccole cose, è
comunicato nel modo opportuno e soprattutto è compreso. Questa è una cosa molto importante. Torniamo su questo discorso, su altri progetti che vengono realizzati sempre nell'ambito del sindacato come una diciamo così, riflessione interna, subito dopo la pubblicità. Restate con noi sempre sul canale 19.